Vedo carne fresca in attesa di arpioni. La balena bianca! Pronti con le lanze, gente! È laggiù! Cima legata, Edward! Tenetevi forte! Pottimo tiro, Edward! Ci viene a cazzo, coda! È scato! È scato! È generato, Edward! Allerta, uomini! Reggetemi! Ecco fatto! Bloccate! Ora legate, uomini! La bestia è ferita! Eccolo! È il colpo, Edward! Sei! Preso! Anche una piega! Prendetelo, prima che rompa la cima! Preso! Eccolo! La cima ha ceduto, Edward! La cima è ben salta! La cima è ben salta! Ecco fatto! Bloccate! Tenetevi forte! Ha ha! Peccato! È scolpo, Edward! Avete visto, uomini? Guarda quanto è grosso! Guarda quanto è grosso! Venta! Guarda quanto è grosso! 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 Grazie.